très. C'est impressionnant. C'est pas moi, mais ça fait. Oui, oui, ça va bien avec les titres. Bene, allora siamo qui questa sera, 5 febbraio, e per la nostra casa editrice esattamente oggi sono 30 anni, 35 anni, cioè 5 febbraio del 73, quindi 35 anni della casa editrice. Quindi proprio stasera la presentazione di questo libro di Marek Alter. Con lui ci conosciamo invece da una trentina d'anni, no, forse un po' di più. E quindi abbiamo fatto alcuni avvenimenti a New York, a Parigi, a Milano, a Roma. Non a Gerusalemme quella volta, ma perché però diciamo che comunque e poi abbiamo pubblicato dei libri precedenti a questo, soprattutto la memoria di Abramo, che noi abbiamo tradotto con semplicemente Abram, e poi Argentina, che era dell'82. Quindi nell'82 abbiamo pubblicato Argentina, poi Abraham nel 1985, Il folle e il re nell'88, Un uomo, un grido nel 92 e Il Messia nel 1998. Quindi adesso, quindi 10 anni dopo, pubblichiamo questo libro che in parte forse differente dagli altri, no? Differente e apparentemente parla di sé, quindi di sicuro è in gioco qui il suo itinerario intellettuale, e si legge d'un fiato, anche se è chiaro che in breve si dicono cose che sono state vissute, elaborate, articolate, strutturate in numerosi anni. Allora, qui l'interesse non è di sentire me, ma di sentire proprio lui. È arrivato domenica sera e ieri e oggi ha fatto numerose interviste, e settimana prossima invece saremo a Roma il giorno 14, quindi diciamo anche lì ci saranno altre interviste, e poi c'è un'altra ipotesi, quella di Modena, no? Modena, però in quel caso faremo Modena, Bologna e Padova, no? in 3 giorni senza raffreddore. Qui è arrivato con un leggero raffreddore, però l'aria milanese gliel'ha fatto piano piano passare. E fra l'altro salutiamo anche ciascuno di voi, Arturo Schwarz. È curioso che appena diciamo gli organizzatori del circolo, quindi indipendentemente da noi, hanno visto Arturo Schwarz, hanno tirato fuori una cosa così, come cioè, sicuramente se Arturo Schwarz è qui deve per forza parlare, no? Allora hanno messo qui questo cartello, no? E fra l'altro chissà, non a caso, perché fra l'altro diceva che si sono incontrati, quindi se noi ci conosciamo da 33 anni circa, mi pare verso i 74-75, e con Arturo Schwarz si conoscono da 50 anni, no? Quindi almeno 50 anni, sì. Ecco, bene. Allora passo la parola a lui. Quindi c'è la nostra traduttrice, che è una brava traduttrice, abbiamo già sperimentata in altri casi, che traduce in consecutiva, donc c'est traduction consécutive, ce n'est pas phrase par phrase, mais morceau par morceau. Tu parles et traduis comme ça. Mais, du livre.
Ah oui, Dieu livre, oui, c'est sûrement. Sûrement, voilà. Et Dieu livre, de l'Italie, de l'avenir. De l'avenir. Parce que nous disons 50 ans, 35 ans, mais évidemment, ce sont les années à venir, non, qui nous intéressent. Alors. Et comme disait l'historien français Marc Bloch, que c'est dans le passé qu'on puise les idées pour l'avenir. Vous savez, en hébreu, dans la langue hébraïque, il n'y a pas de présent. On ne peut pas dire « je suis ». On peut dire « je », « ani ». On peut dire « haïti », « j'ai été ». On peut dire « je serai ». Ani Eye. Et je trouve ça génial comme idée. Nous, aujourd'hui, nous sommes les passeurs entre la connaissance du passé et préparation de l'avenir. Et puis quand nous, on va disparaître, l'autre génération va reprendre la même chose. Chaque génération, c'est une génération de passeurs. Et ceux qui ne connaissent pas le passé, bien sûr, ils n'ont pas d'avenir non plus. Come diceva il grande storico francese Marc Bloch, è nel passato che possiamo attingere le idee per il futuro. Nella lingua ebraica in realtà non esiste il presente, non si può dire io sono. Scusatemi, io non sono in grado di ripetere le espressioni in lingua ebraica, quindi posso soltanto dire io ero o io sarò. Trovo che sia una cosa assolutamente geniale. In realtà noi siamo i passatori della conoscenza del passato e coloro che preparano il futuro. Quando noi non ci saremo più, saranno le generazioni future che prenderanno questo ruolo di passatori. E quindi è impossibile pensare di affrontare il futuro se non si ha una conoscenza del passato. C'est pour cela que quand j'ai pensé un matin, en colère, d'écrire une sorte d'essai partagé avec mes contemporains, mes préoccupations, j'ai décidé de le faire sous forme d'un dialogue avec mon passé. Ce n'est pas le même dialogue qu'Erhard avait avec Goethe ou Socrate avec Platon ou Buvard avec Pécuchet. Je me suis inventé un juif comme ils étaient à Varsovie où je suis né. Je suis né en 1936. Varsovie était une ville d'1 million d'habitants, 420 000 juifs. C'était une culture qui s'exprimait en yiddish. Et je me suis inventé un personnage de mon passé qui, tous les matins, me met au défi. Tous les matins, il me questionne sur mes colères et il les questionne. Donc j'ai trouvé que pour moi, c'était le meilleur moyen de partager quelques réflexions et quelques colères aussi avec mes lecteurs. Dunque, per questo, quando ho pensato un mattino che avrei voluto parlare delle mie collere, delle mie ire in realtà, ho deciso di scrivere un racconto per condividere quelle che erano le mie preoccupazioni e ho deciso di farlo sotto forma di dialogo, un dialogo con il mio passato. Non certo come Platone e Socrate o come Bouvard e Pécuchet. In realtà quello che ho fatto è stato di inventare un personaggio, un ebreo del mio passato. Io sono nato nel 1936, ho pensato a Varsavia città che allora era di 4 milioni di abitanti. 1 milione. Ah, grazie. Un million et 400 000 juifs? 420 000 juifs. 420 000, merci. 1 milione di abitanti, dei quali 420 000 ebrei. A questo punto mi sono inventato questo personaggio che tutte le mattine mi sfidava ponendomi delle domande sulle mie ire.
Per me questo era il modo migliore per condividere con i miei lettori alcune mie riflessioni e anche appunto le mie collere. C'est un livre donc particulier avec lequel la plupart de mes amis ne sont pas d'accord. Car ils ne sont pas d'accord, c'est curieux parce que moi je ne suis pas un philosophe, moi je raconte des histoires, je suis un conteur. À travers les histoires, j'essaie de partager quelques idées qui me tiennent à cœur. Concernant les problèmes d'aujourd'hui, en écrivant ces livres, je me suis rendu compte que je me suis libéré. Tout homme, par tous les temps, je crois, quand il écrit, il est tributaire de sa réflexion et des poids de la pression de l'environnement. Il est le produit culturel de son temps. Si on lit Hegel, on comprend Hegel, mais on comprend aussi les préoccupations des gens qui ont vécu à l'époque de Hegel. Questo libro è un libro un po' particolare, è un libro con il quale la maggior parte dei miei amici non sono d'accordo e questo è abbastanza curioso. In realtà io non sono un filosofo, sono un narratore e cerco, grazie alle storie che scrivo, di condividere con gli altri le idee che mi stanno più a cuore. Mi sono reso conto che nello scrivere questo libro mi sono liberato. In realtà ogni uomo, chiunque in qualsiasi momento, quando scrive, è tributario della riflessione, in realtà sente il peso dell'ambiente che lo circonda ed è il prodotto della cultura del suo tempo. Se qualcuno legge Hegel, in realtà sta leggendo Hegel, ma sta anche leggendo e condividendo le preoccupazioni di coloro che sono vissuti all'epoca di Hegel. Alors, il me semble que, en écrivant ces livres, je me suis libéré de la pression de mon environnement. C'est pour ça que toutes les positions que je prends ne correspondent pas à la réflexion officielle des intellectuels français. Premièrement, je parle de sans-papiers. Là, je peux retrouver beaucoup de personnes qui ont les cœurs sensibles. Les cœurs sensibles. Le cœur sensible. Allez. C'è un problema avec non riusciamo a fare qualcosa con questo Non, ça va, je vais no? parler un peu plus loin. Scusate. Non. Ok, scusate. Allora, mi sembra che scrivendo questo libro mi sembra di essermi liberato delle pressioni che esercitava su di me il mio ambiente. Le posizioni che in realtà io prendo non corrispondono alle riflessioni ufficiali degli intellettuali francesi. Parlo dei sans-papiers, di coloro che non hanno documenti, e parlo di coloro che hanno un cuore sensibile. Mais quand je parle de banlieue ou quand je parle de communauté, là, bien sûr, les intellectuels ne sont pas d'accord avec moi. Nous vivons en France, je ne sais pas comment c'est en Italie, dans l'héritage des Lumières. Lumière, Voltaire, Diderot, les encyclopédistes. Cette invention extraordinaire qui a amené la Révolution française, l'idée de l'homme universel, qui, une fois obtenu tous les droits et la reconnaissance, perdra normalement
ses particularismes en devenant égal des autres hommes, femmes, portant les mêmes valeurs et la même culture. Ma quando invece incomincio a parlare di periferie oppure di comunità, evidentemente a questo punto gli intellettuali non sono più d'accordo con me. In Francia, non so come siano le cose in Italia, viviamo ancora nell'eredità dell'epoca dell'illuminismo, Voltaire, Diderot, gli enciclopedisti, questa meravigliosa invenzione che ha portato alla rivoluzione e all'idea dell'uomo universale. Uomo universale che una volta ottenuti i diritti e il riconoscimento può abbandonare qualsiasi tipo di particolarismo e quindi essere uguale a tutti gli altri uomini, a tutte le altre donne, con gli stessi valori e la stessa cultura. Particolarità, ha detto, no? Particolarità. Cioè non particolarismo, lui dice particolarità. Abbandonando ogni particolarità. C'est du particularisme? No, La particularité. particolarità. Scusate. È molto diverso. Sì. En France, nous avons, toujours dans la même philosophie, accueilli beaucoup de vagues d'immigrés. Il y avait des Italiens, il y avait des Espagnols, des Portugais, des Polonais, les Russes, les Roumains. Jusqu'à là, ça ne posait pas de problème à la nation française. Ils étaient tous chrétiens. Nous, on ne disait pas que c'est l'Église qui l'intégrait, nous on disait que c'était l'école laïque. Or, en vérité, c'est vrai que nous sommes un pays laïque, en France, mais les églises existent. Tous les dimanches matins, les cloches sonnent. Toutes les fêtes chrétiennes sont respectées. Et tous ces immigrés, en venant en France, d'abord allaient à l'église. Et là, ils se retrouvaient dans la même foi. Après, ils envoyaient leurs enfants dans les écoles laïques. La dernière phrase, pour que les auditeurs aient l'envie d'écouter la suite. Tout a changé avec l'arrivée des musulmans. Qu'eux, ils ne sont pas allés à l'église. Et ils sont restés en marge de cette société laïque, universelle, prétendant d'appartenir, de porter les mêmes valeurs. In Francia abbiamo seguito praticamente questa stessa filosofia. Abbiamo accolto diverse ondate di immigrazione, di immigrati italiani, spagnoli, russi, portoghesi, di molte nazionalità. E fino a quel punto non c'è stato nessun problema per la nazione francese, erano tutti cristiani. Noi non dicevamo che era la Chiesa che li integrava e li accoglieva, dicevamo che era la scuola laica. La Francia è un paese laico, una nazione laica, ma ci sono le chiese, le campane suonano alla mattina, ci sono le messe e quando questi immigrati arrivavano in Francia innanzitutto andavano in chiesa e lì che si trovavano si ritrovavano. Certo, poi mandavano i loro figli alle scuole laiche e sempre per andare avanti e poter interessare chi mi sta ascoltando, vorrei dire che a questo punto le cose sono cambiate invece con l'arrivo dei musulmani. I musulmani non andavano in chiesa e sono restati a margine di questa società laica, universale, che condivideva gli stessi valori. Et d'un seul coup, la question de cet homme universel auquel tout le monde peut s'identifier s'est reposée. Pour mes amis, ça ne se repose pas, puisque si les musulmans ne s'intègrent pas, c'est la faute des musulmans. C'est comme pour Voltaire. Voltaire, qui est un homme admirable, il est devenu antisémite, raciste et arabophobe, parce que ces trois catégories d'hommes
ne s'intégrait pas dans l'idée que lui se faisait de l'homme universel. Les Juifs, tout en restant, voulant profiter des droits que propageait Voltaire, restaient juifs, les Arabes continuaient à être musulmans, et les Noirs, ils restaient noirs. Si aujourd'hui on devait jouer la pièce de Voltaire, Mahomet, il y aurait eu tout de suite une fatwa contre lui, car c'est beaucoup plus dur contre l'islam que les livres de Salman Rushdie. All'improvviso questa questione dell'uomo universale a cui tutti si identificavano veniva posta nuovamente. Certamente per i miei amici non si poneva come un problema, perché se i musulmani non volevano integrarsi era colpa loro. Un po' come è successo a Voltaire, che per quanto fosse un grandissimo uomo era comunque antisemita, razzista e arabofobo. In realtà l'idea era che se anche gli ebrei volevano avvantaggiarsi delle idee che potevano conoscere nel nostro paese, restavano sempre ebrei. Gli arabi erano sempre musulmani e i neri erano comunque sempre neri. Se oggi si dovesse nuovamente riproporre il lavoro di Voltaire, Maometto, ci sarebbe subito una fatwa nei suoi confronti, perché è ben peggio dei versetti satanici di Salman Rushdie. Or, l'universel est fait des particuliers, comme un corps est fait des particules. Et nier cela, c'est nier une réalité, et c'est d'être amené très vite, comme c'était le cas de Voltaire, à rejeter, à vouloir rejeter des parties de l'humanité qui ne peuvent pas ou ne veulent pas, avec raison ou sans raison, s'identifier avec les courants officiels des valeurs de l'Occident. J'étais en France les premiers à dire qu'il faut reconnaître les communautés. On n'aime pas cela en France. On appelle ça le communautarisme. C'est péjoratif. C'est de penser qu'en France, en dehors de l'histoire commune, de la culture commune, il peut y avoir des petites chapelles, des sectes. Non. En France, il y a une partie qui s'appelle la Bretagne, qui est habitée par les Bretons. Ce sont des très bons Français, catholiques. Et ils se battent depuis des décennies pour qu'on leur permette d'enseigner les Bretons dans les écoles. Et ils ont gagné. Ils ont même une télévision bretonne. À Perpignan, là où Salvador Dali a décidé qu'il se trouvait dans la gare de Perpignan, se trouvait le centre du monde, on apprend dans les écoles les catalans. Et en Alsace, d'où vient ma famille, on apprend dans les écoles l'alsacien. L'universale in realtà è fatto di particolarità, come un corpo è composto di particelle. Negarlo equivarrebbe a negare la realtà e molto rapidamente faremmo come Voltaire, vale a dire che arriveremmo a rifiutare delle parti dell'umanità che non possono, non vogliono, a torto o a ragione, allinearsi con i valori ufficiali dell'Occidente. Io sono stato il primo in Francia a dichiarare che era necessario riconoscere le comunità. In Francia questo viene chiamato con un termine peggiorativo che è il comunitarismo. Scusatemi, stasera con il papino.
Se in realtà in Francia si pensa che questo equivarrebbe a allontanarsi dalla storia comune per riconoscere delle piccole sette. Non è vero, in Francia abbiamo la Bretagna dove ci sono i bretoni che sono degli ottimi francesi e che hanno lottato per decenni fino ad ottenere il riconoscimento della loro lingua, il bretone, affinché venisse insegnato nelle scuole e fino ad avere una televisione in bretone. A Perpignan, la città che Salvador Dalì ha definito il centro del mondo, si insegna il catalano nelle scuole. In Alsazia, che è la regione d'origine della mia famiglia, si parla la lingua dell'Alsazia, l'alsaziano. Je me trouve là, bien sûr, je crois, face à une réalité que je pense que les philosophes devraient méditer. Or, mes amis les philosophes, bien sûr, m'accusent de tous les noms. Mon ami Finkielkraut est devenu les gardiens de la pureté de la langue et de la culture française. Mon ami Bernard-Henri Lévy m'accuse de vouloir découper la France en des petites communautés, mais je pense qu'on ne peut faire partie de l'universel que si on peut l'exprimer dans sa propre tradition et dans sa propre langue. On peut être universel et les dire en yiddish. On peut être universel et les dire en breton, en catalan, en alsacien, en hébreu, en arabe. Et connaître très bien les Français, ce n'est pas contradictoire. Quand nous nous sommes connus avec Arthur Schwartz, à l'époque, il y avait un livre que tout le monde lisait, qui était de Herbert Marcuse, L'homme unidimensionnel. Or, je me suis toujours élevé contre les hommes unidimensionnels. L'avenir du monde repose sur les hommes multidimensionnels. Je sais, mais il a appelé ça pour combattre l'homme unidimensionnel. L'homme unidimensionnel, c'est celui qui soutient tous les systèmes totalitaires, puisqu'il n'a qu'une seule dimension. Si vous lisez 1984 d'Orwell, vous connaissez tous, les Big Brother, tout le monde qui marche au pas, tout le monde est contrôlé, y compris dans les toilettes. Un seul échappe au regard des Big Brother, Goldstein. Non pas parce qu'il est juif, mais parce qu'il n'a qu'une dimension qui échappe au contrôle des Big Brother. Il connaît un livre par cœur. Orwell ne nous dit pas quel livre, peu importe. Peut-être c'est la Bible. Et cette connaissance complémentaire les sauve des regards totalitaires. Or, plus il y a de Goldstein, plus l'univers sera libre. Io credo che per porsi di fronte alla realtà i filosofi dovrebbero meditare e invece sono proprio i miei amici filosofi che mi accusano. Alcuni sono diventati i guardiani della lingua e della cultura francese. Bernard-Henri Lévy mi accusa di voler frammentare la Francia in piccole comunità. Io penso che in realtà sia possibile raggiungere ciò che è universale solo se si può esprimerlo nella propria tradizione e nella propria lingua. Si può essere universali e dirlo in yiddish, in catalano o in tutte queste lingue ed essere al contempo anche francesi. Quando ho incontrato e ho conosciuto Arthur Schwartz, c'era un libro che veniva molto letto all'epoca di Marcuse, L'uomo unidimensionale. In realtà io credo che il futuro dell'universo possa essere basato soltanto sull'uomo multidimensionale.
Tutto ciò che è unidimensionale porta a sostenere qualsiasi tipo di totalitarismo, perché in realtà sostiene un'unica dimensione. Voi tutti, noi tutti abbiamo letto 1984 di Orwell, Il Grande Fratello, questo controllo che esisteva su tutto, perfino nelle toilette tutti erano controllati. Uno solo riusciva a sfuggire a questo controllo, Goldstein, e non perché fosse ebreo, ma perché aveva un elemento che lo caratterizzava e che gli consentiva di sfuggire a questo controllo. Conosceva a memoria un libro. Non sappiamo quale libro fosse, poteva benissimo essere la Bibbia, non lo si sa, ma questo è quello che lo ha salvato. E a questo punto io credo che l'universale si potrà raggiungere soltanto quando ci saranno tanti Goldstein. J'ai dit un jour à notre président, Nicolas Sarkozy, à l'époque il était ministre de l'Intérieur, que non seulement qu'il faut donner l'autonomie à des communautés, mais il faut les valoriser. Vous allez dans les écoles, dans certaines régions en France, où vous avez 80% des enfants d'origine musulmane. Or, qu'est-ce qu'on leur apprend? On leur apprend l'histoire de France, l'histoire de nos ancêtres, les Gaulois, hein, les rois de France, la guerre entre François Ier et Charles Quint, ici d'ailleurs à Milan, pas loin, hein, la bataille des Marignans. C'est bien que les enfants musulmans apprennent cela, mais ils ne se sentent pas concernés. Et pourtant, c'est si facile d'introduire quelques éléments de leur histoire qui est liée à notre histoire. On a fait ça avec les Juifs, mal. Pour faire plaisir aux Juifs, on a introduit dans tous les manuels scolaires une page sur la Shoah. Qu'on se souvienne de la Shoah, c'est bien, mais qu'on limite la présence des Juifs, l'histoire des Juifs seulement à la Shoah, c'est terrible. Les Juifs, ce n'est pas seulement un peuple persécuté, c'est aussi un peuple producteur de culture, de valeurs. On aurait pu parler de Montaigne, de Proust, sans parler d'autres qui sont venus d'ailleurs. Mais de l'islam, rien du tout. Alors j'ai dit à Sarkozy, il faut changer de manuel scolaire. Quand on introduit, on commence à parler des mathématiques, c'est facile à dire, que les chiffres ont été inventés par les Romains, mais sans les zéros qui étaient inventés par les Arabes, il n'y a pas de mathématiques. On aurait pu très facilement dire, quand on parle de l'algèbre, qui est al-jabr, c'est un mot arabe, qui dit que c'est circonscrire quelque chose, sans quoi il n'y a pas d'algèbre. De petites choses qui auraient permis à ces enfants d'origine arabe de se dire, tiens, la République française pense à moi, alors je suis français. Mais comme la République française ne parle d'eux, pourquoi veut-on qu'ils deviennent français? Un giorno ho detto al nostro attuale presidente Nicolas Sarkozy, che allora era ministro degli interni, che non solo è necessario dare maggiore autonomia alle comunità, ma che è necessario riuscire a valorizzarle. Se andiamo nelle scuole francesi troviamo una percentuale di circa l'80% di bambini di origine musulmana. A questi bambini viene insegnata la storia francese, si parla loro dei Galli, dei re di Francia, di Francesco I, Carlo V, la battaglia di Marignan. D'accordo, tutto bene, ma questo ovviamente non li coinvolge. E forse sarebbe abbastanza semplice poter introdurre alcuni elementi della loro storia che abbiano un'attinenza con la nostra storia.
Questo è stato fatto con gli ebrei, è stato fatto male. Per far piacere agli ebrei sono stati introdotti degli elementi di conoscenza della Shoah, d'accordo, va benissimo, però limitare la storia degli ebrei alla sola Shoah è assolutamente terribile. Il popolo ebraico non è solo un popolo che è stato perseguito, è sbagliato perché è un popolo che ha anche creato valore, ha creato cultura, non dimentichiamolo, pensiamo a Montaigne, a Proust. Ebbene, se riuscissimo a fare la stessa cosa anche con l'Islam, potrebbe interessare questi bambini. Ho detto al Presidente che è necessario cambiare completamente. Prendiamo l'esempio della matematica. D'accordo, le cifre sono romane, ma lo zero è arabo e senza lo zero non potremmo avere matematica. L'algebra, la parola stessa, è di origine araba, significa circoscrivere qualcosa. Sono tutte piccole cose che potremmo insegnare a questi bambini di origine musulmana e che potrebbe spingerli a pensare che la Repubblica francese si sta occupando di loro e quindi potrebbero sentirsi maggiormente francesi. Ma se questi bimbi si accorgono che la Repubblica francese non si interessa a loro, allora perché debbono sentirsi francesi? Je ne vais pas vous raconter tout mon livre. Il y a des éléments qui pour moi sont importants, vous allez les lire. Il y a donc les problèmes des communautés, les problèmes des banlieues, qui, comme vous savez, en France, se révoltent régulièrement et qui brûlent un certain nombre de voitures. Encore que je trouve qu'ils sont extrêmement gentils. Moi, à leur place, je brûlerais les voitures des riches. Or, ils brûlent leurs propres voitures. C'est comme si, pour obliger les autres à les regarder, ils se flagellent eux-mêmes, comme certains pénitences dans la religion chrétienne. Quand moi j'étais un petit voleur dans la banlieue du Kokand en Ouzbékistan, je faisais la même chose. Et un jour, le maire de Kokand est venu nous voir, nous, les petits bandits, les besprizorni, on disait en russe, sans contrôle, sans loi. Elle dit, mais pourquoi vous ne voulez pas accepter nos lois? Et nous, là, on leur a répondu, tant que vous ne partagerez pas avec nous votre pain, nous, on ne partagera pas avec vous votre loi. Alors, il a eu une idée géniale qui était reprise tant d'années après par Giuliani, qui a abandonné la course à la présidence des États-Unis quand il a eu cette idée quand il était le maire de New York. Il nous a dit, d'accord, je retire la police et vous allez vous-même faire de l'ordre dans les banlieues. Et nous avons fait de l'ordre. Giuliani a fait ça, la même chose, à Bronx et à Harlem. Il a pris des jeunes noirs, il leur a donné des blousons sur lesquels était marqué « The Blue Angels », et les Blue Angels ont fait de l'ordre là où la police municipale n'a rien pu faire. Ce qu'on appelle autogestion. Et quand j'ai dit ça à Sarkozy, il m'a dit « Oui, mais la République française ne délègue pas les pouvoirs. » Alors je lui ai dit « Nicolas, dans ces cas, il faut changer de république. Le pouvoir n'est pas là pour que les hommes servent le pouvoir, mais il est là pour servir les hommes. » Pour l'instant, il n'a pas encore eu le courage de changer la République. Il a, c'est vrai, inauguré un organisme, ça s'appelle la représentativité des musulmans de France. Il a inauguré un organisme qui représente les Noirs de France. Mais tout ça, pour l'instant, ne s'est pas intégré dans le paysage culturel français
Et d'ailleurs, tous les intellectuels sont contre. A questo punto ovviamente non starò a raccontarvi tutto il mio libro, ci sono degli elementi che per me sono molto importanti, per esempio la problematica delle comunità, la problematica delle periferie che si rivoltano regolarmente, un problema che ritorna in modo regolare. Io penso che queste persone siano addirittura fin troppo pacate, per così dire, perché se fossi al loro posto io brucerei le auto dei ricchi, mentre invece loro bruciano le loro macchine. È come se per obbligare gli altri a guardarli si autoflagellassero, come si fa a volte nella religione cristiana. Quando ero un ladruncolo, un ragazzino, un ladruncolo, e quando vivevo nell'Uzbekistan, a Kokand, il sindaco della città è venuto da me e da tutti gli altri ragazzini come me, eravamo chiamati i senza legge allora, e è venuto a chiederci perché non volevamo accettare la loro legge. E gli ho risposto che fino a quando loro non avessero condiviso con noi il loro pane, noi non avremmo mai condiviso le loro leggi. A questo punto il sindaco ha avuto un'idea che poi è stata ripresa da Giuliani, che ha appena abbandonato la corsa alla presidenza, e che è un'idea che è stata ripresa quando era sindaco di New York, e ha detto: d'accordo, io richiamo la polizia, però voi ristabilite l'ordine nelle periferie. Giuliani ha fatto la stessa cosa nel Bronx e a Harlem. Ha raccolto questi giovani, gli ha dato dei giubbotti con su scritto Blue Angels, e sono riusciti questi personaggi a ristabilire l'ordine dove la polizia non era stata in grado di farla. È una sorta di autogestione in realtà. Quando io ho detto a Sarkozy che questo era quello che avrebbe dovuto fare, Sarkozy mi ha risposto che la Repubblica francese non è pronta a delegare i suoi poteri. Allora gli ho risposto: e allora sarà necessario farlo, perché in realtà non sono le persone a dover servire il potere, ma è il potere che esiste per servire gli uomini. Non ha ancora avuto il coraggio di farlo. Ha fatto delle cose, ha creato la rappresentanza dei musulmani di Francia, un organismo per i neri di Francia, però non si è ancora arrivati all'integrazione nel paesaggio culturale francese, e peraltro gli intellettuali sono comunque contrari. Je vous parlais encore de deux de mes colères. Il y a 21, donc sinon on va passer toute la nuit. Et nos amis intellectuels aiment bien mélanger des concepts. Ça facilite la réflexion. Ça facilite aussi à faire passer des messages. Dans l'un des cas, je suis un peu fautif. Quand nous avons créé, il y a 24 ans, SOS Racisme, nous l'avons fait avec des jeunes musulmans et avec des jeunes juifs. Et pour des raisons stratégiques ou des commodités intellectuelles, nous avons lancé un slogan contre l'antisémitisme et le racisme. Nous avons gagné sur le plan médiatique, puisque aujourd'hui, il n'y a pas un seul homme politique ou intellectuel en Europe qui, quand il parle d'antisémitisme, il ne parle pas aussitôt de racisme. C'est devenu comme un refrain à la télévision, partout, contre le racisme, contre l'antisémitisme. Or, c'est faux. C'est faux. Nous avons, c'est vrai, au début de ce racisme, réveillé toute une jeunesse, mais nous n'avons pas pu progresser parce que nous avons mis sur le même plan deux maladies mortelles, certes, mais deux maladies différentes. C'est comme si
on voulait donner les mêmes médicaments aux malades de sida et aux malades de cancer. On tue tous les deux. Le racisme, l'antisémitisme, ce n'est pas la même chose. Le racisme, c'est la haine de l'autre différent. D'abord, c'est la peur de l'autre différent qui tout doucement, ça transforme en haine, en rejet. La haine des Juifs, c'est la haine de l'autre semblable, trop semblable. C'est pour ça d'ailleurs que l'antisémitisme, d'une certaine manière, est beaucoup plus profond que le racisme. Tacite déjà reprochait aux Juifs de faire semblant d'être comme les autres. On ne voit pas la différence entre un Juif et un Italien, un Juif et un Français, un Juif et un Africain, puisqu'il y a les Juifs noirs, un Juif et un hindou, parce qu'il y a les Juifs hindous, un Juif et un Chinois, parce qu'il y a les Juifs chinois. Déjà, Tacite, toujours le même, disait qu'ils sont comme des caméléons. Appion, lui, il a écrit un livre au 1er siècle de notre ère. Il a écrit un livre qui est digne de Mein Kampf d'Hitler, où il expliquait qu'il faut se méfier des Juifs parce qu'ils prennent chaque fois la couleur et la langue de peuples parmi lesquels ils vivent. Les Corans, ils nomment les Juifs des hypocrites. Ils font semblant, ils ne sont pas. Les fascistes, à l'époque de Mussolini, d'Hitler, ont inventé l'expression de la 5e colonne. Nous faisons semblant et en même temps nous travaillons, nous les Juifs, contre l'intérêt du pays dans lequel nous vivons. Donc, vous voyez deux choses différentes que nous avons mis sur le même plan et il me semblait qu'il était temps d'expliquer la différence et d'essayer de trouver les antidotes à chaque maladie. On a mélangé encore une chose. Ça, c'est notre ami Bernard Lévy avec notre ami Glucksmann, qui ont fait au moment, sur le plan stratégique, ça venait bien, c'était le moment où en Europe, les partis communistes étaient extrêmement puissants, en France, en Italie. Ils ont mis sur le plan le nazisme et le communisme. Moi, ça m'a toujours gêné d'une certaine manière. Non pas que j'aimais les goulags, j'étais, je crois, parmi les premiers à mobiliser, ici même en Italie, les intellectuels italiens contre les goulags, mais peut-être pour des raisons personnelles, les nazis voulaient me transformer en une petite savonnette et les soviétiques m'ont sauvé la vie. Pour de mauvaises raisons. Les uns ont voulu me tuer parce qu'au nom de la supériorité de la race, les autres m'ont sauvé la vie au nom de la solidarité de la classe. Mon père était un ouvrier, un imprimeur, donc je faisais partie de ceux qui avaient droit de vivre en Union soviétique. Si par malheur mon père était un petit boutiquier, je serais mort aujourd'hui. Il est toujours dangereux de mélanger des concepts, toujours dangereux. C'est vrai que, comme dirait Nolte, le philosophe allemand, l'historien allemand, qu'à la limite, les soviétiques ont tué beaucoup plus de gens que les nazis. Solzhenitsyn dit 75 millions, les nazis seulement 47. À ce stade, c'est difficile de de voir qu'est-ce qui pèse plus lourd. Mais l'objectif de l'un n'était pas le même que l'objectif de l'autre. Et on ne peut pas comparer les manifestes communistes de Marx au Mein Kampf d'Hitler. Mein Kampf d'Hitler donne l'objectif, il dit qui il faut tuer, qui il faut transformer en esclave, et le manifeste communiste rêvait d'un monde plus juste, plus solidaire. Que les adeptes de Marx ont détourné cette idée, c'est une autre affaire.
Où réside le danger? Je vais dire tout de suite, je vais vous laisser traduire. Mais vraiment, je crois que je mi si perdue désormais. Non, non, vous n'êtes pas perdu. Scusate, ma per me diventa veramente difficile quando è così lungo. Dunque, vorrei raccontarvi ancora due delle mie ire, due soltanto, anche se sono tantissime. I nostri amici intellettuali molto spesso mescolano i concetti, perché in realtà è più facile riflettere e far passare dei messaggi. In un caso devo dire che in parte sono colpevole anch'io. Quando abbiamo creato SOS Razzismo, per comodità abbiamo inaugurato uno slogan che era nello stesso modo contro l'antisemitismo e contro il razzismo. Certamente con questo siamo riusciti a raggiungere un ottimo risultato a livello mediatico, perché non credo che esista nessun intellettuale che quando sente parlare di antisemitismo non si precipiti immediatamente a citare anche l'antirazzismo, ma in realtà è sbagliato. Noi siamo riusciti con questa operazione all'inizio a risvegliare la gioventù, però abbiamo sbagliato a mettere sullo stesso piano due malattie che sono entrambe mortali ma estremamente diverse l'una dall'altra. È come se si volesse curare l'AIDS e il cancro con gli stessi medicinali. In realtà il razzismo è innanzitutto la paura di ciò che è diverso, paura che piano piano evolve fino a raggiungere l'odio, l'odio per ciò che è diverso. L'odio nei confronti degli ebrei invece è l'odio nei confronti di qualcosa che è simile, esageratamente simile. E ecco perché l'antisemitismo è più profondo del razzismo. Gli ebrei sono accusati di far finta di essere uguali agli altri. È impossibile riconoscere un ebreo italiano dagli italiani, un ebreo cinese dai cinesi, un ebreo nero dai neri. Anche Appione l'aveva detto nel libro che in realtà può essere paragonato al Mein Kampf di Hitler. Gli ebrei sono dei mistificatori perché assumono il colore e la lingua della popolazione del paese nel quale vivono. Il Corano definisce ipocriti gli ebrei. I fascisti all'epoca di Mussolini e di Hitler avevano inventato l'espressione quinta colonna. Facevamo finta di essere come tutti gli altri e in realtà stavamo lavorando contro il paese nel quale in realtà vivevamo. Quindi abbiamo messo sullo stesso piano due cose che sono diverse e credo che ora sia assolutamente necessario spiegare come sono diverse e anche fornire un antidoto. Ma in realtà c'è un'altra cosa che è stata mescolata a tutto ciò e Bernard-Henri Lévy e André Glucksmann sono stati bravissimi a farlo. In Francia e in Italia a un certo punto il comunismo ha assunto una grande importanza e nazismo e comunismo sono stati messi sullo stesso piano. Non posso dire di amare i gulag, credo di essere stato uno tra i primi a mobilitare gli intellettuali italiani contro i gulag. Però devo dire una cosa, i nazisti volevano fare saponette di me, i sovietici mi hanno salvato la vita. I nazisti mi volevano uccidere in nome di una superiorità razziale, i sovietici mi volevano salvare, mi hanno salvato la vita, in nome di una solidarietà di classe. Mio padre era un operaio e quindi avevo diritto di vivere in Unione Sovietica. Non so se mio padre fosse stato un commerciante, se cose sarebbero andate nello stesso modo. Però devo dire che è comunque estremamente pericoloso mescolare dei concetti. È vero, come ha detto il filosofo tedesco Nolte, che forse i sovietici hanno ucciso più di quanto non abbiano fatto i nazisti. Però mi sembra veramente difficile fare un paragone tra i milioni di morti causati dagli uni e causati dagli altri. La cosa fondamentale invece è che l'obiettivo era completamente diverso.
non possiamo paragonare e mettere sullo stesso piano il manifesto comunista di Marx e il Mein Kampf di Hitler, anche se poi coloro che hanno seguito Marx hanno abbastanza sviato quello che lui aveva scritto. Et